Mi pare che sia maturata la consapevolezza che la partita della mobilità è la partita decisiva. In fondo è sempre stato così, no? Venezia, la Repubblica Veneziana è stata ricca e prospera quando aveva i grandi collegamenti con tutto il mondo. Quando si è ridotta all'autarchia, ad esempio, siamo andati nella miseria e nell'immigrazione. Ecco, questa consapevolezza c'è, ci sono i grandi corridoi internazionali, c'è la consapevolezza che bisogna, non è tanto necessario che il grande corridoio passi proprio da te, occorre che ci siano grandi collegamenti con i grandi binari internazionali, binari in senso figurato. Non siamo gli unici a competere, alcune zone dell'Emilia Romagna sono forse più favorite di noi. Noi abbiamo alcune zone della stessa Lombardia sono in posizione di grande competizione con noi. Noi però ce la giochiamo, ce la stiamo giocando benissimo e tutti i dati testimoniano come il Veneto riesca a correre alla velocità almeno delle altre grandi aree, delle grandi regioni d'Europa. Siamo in una posizione geografica assolutamente strategica, però se non la sappiamo sfruttare, per esempio dal punto di vista della logistica, se non la sappiamo sfruttare diventiamo noi stessi, pure con questa posizione, un'area marginale. Lei pensi che molti nostri produttori fanno arrivare le merci a Rotterdam e poi via strada fino qui alle nostre fabbriche. Questo è agghiacciante per certi versi, però se noi non riusciamo a mettere in moto un sistema portuale importante, per sistema portuale intendo Venezia, ma anche Ravenna, anche Trieste, Capodistria, almeno questi, con tutte le capacità dietro al porto di trasferire quelle merci in modo competitivo, noi questa partita l'abbiamo persa come la stiamo perdendo oggi. E penso certo a Marghera. Marghera è la zona che tutto il mondo ci invidierebbe, è la zona logisticamente più importante, più bella, più pregiata, forse del mondo intero. E noi ci ostiniamo a produrre cloro e non capiamo che invece le potenzialità per noi che ci abitiamo sono assolutamente straordinarie. Le grandi opere costano, però è anche vero che noi siamo riusciti a realizzarle nel Veneto. Questo meccanismo riesce solo se si coinvolge il privato. I capitali pubblici non sono sufficienti, diciamocelo. Con buona pace di chi vorrebbe che fosse solo lo Stato a finanziare. No, noi dobbiamo riuscire ad attrarre grandi investimenti, attrarre gli investitori privati, attrarre anche i capitali esteri. Finora l'abbiamo fatto, il project financing nessuno l'ha utilizzato bene come la nostra regione e noi continueremo su quella strada perché è l'unica che ci può portare al di fuori delle secche della mediocrità.